Tira, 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 tira Che botta! Merda, sono fatto come una pigna Sì, sì Adい, avete sentito anche voi Cicicicatatatata Cicicicicatatatata Cattivo! Pronto? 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 Qual è il tuo film horror preferito? Ti sbudello come una maianca! È inutile che protesti, tante qui che resti come una porno diva, godipupa, eccolo che arriva! Ah, basta tette artificiali e siliconi, noi non siamo dei coglioni! E io, sentite, oh, fa culo roba scarsa, voglio fumare roba che me lo alza! E se vuoi durare a lungo, fai svalvolare anche il tuo fungo, e poi ti mungo! E passai che non è il tuo amico, ti rompo il culo e non te lo dico! Adesso io, adesso io, eccolo, pronti! Oh, sì! Ti faccio a pezzi, ti spacco, ti rompo il collo e lo metto in un sacco! Con sangue sul muro, provaci a fare il duro! Il telefono squilla, attenta, madrilla, ti taglierò la gola, ti poterò ancora! Ti porterò via la pelle per pace, fratelle, pace! Fico! È il rap più malato che abbia mai sentito, fratello!